Qua e benvenuti a chi ci sta seguendo da casa. Strategia di leadership nella storia. Questo è, anzi, strategia e leadership nella storia. E questo è il titolo di questa sera. Abbiamo con noi Andrea Lipparini, che è Buonasera, grazie uno dell'invito. degli autori del libro, e Marco Dalla Bernardina, che invece è il nostro ospite, come di consueto abbiamo sempre con noi. Buonasera. E un ospite che è un imprenditore, un giovane imprenditore, mi piace Buonasera. definirlo, e con il quale avremo modo così, ecco, di creare un pochino di connessioni fra una bellissima narrazione che ha l'ambizione di raccontare attraverso la storia dei nostri secoli precedenti dei temi di grandissima attualità, e poi con Marco un po' no, così raccontarci che cosa succede nella vita di tutti i giorni nelle nostre aziende. E quello che a me piace sempre di queste serate, mi piace anche ovviamente questa ora che passiamo insieme, ma i 10 minuti, il quarto d'ora che precede, perché quella chiacchiera che facciamo sempre con l'autore, il nostro ospite al caffè, poi ci fa scoprire delle cose che magari non avevamo pensato. E quindi Marco, per esempio, e questo uscirà anche durante la nostra condivisione, è anche stato un giocatore di football americano, oggi un allenatore, quindi questa sua propensione allo sport, è uno sport di squadra con delle peculiarità davvero particolari, poi le ritroviamo anche così nella sua testimonianza, ecco, nel suo racconto. Io comincerei con Andrea nel raccontarci quella che abbiamo chiamato la storia nella storia, che è un po' il perché, il che cosa sta anche dietro a questa opera. Allora, grazie per il vostro tempo e per l'invito, molto gradito. La storia nella storia, c'è una vera storia nella storia, è una storia di due persone, io e il mio coautore Gianfranco, che si incontrano su una spiaggia facendo giocare i figli piccoli e si diventa amici e si scopre che si hanno le stesse passioni e anche gli stessi interessi. Solitamente può essere poco divertente essere simili, no? E non complementari. In questo caso, per quanto mi riguarda, è stata una folgorazione, perché da accademico, diciamo puro, e da 32 anni ho sempre insegnato e insegno strategia senza conoscere le origini della strategia. E parlando con Gianfranco, che è uno storico, un filosofo e anche un esperto di management, perché ha fatto molta formazione in impresa, scopro che oltre ai guru quasi contemporanei ci sono dei grandi personaggi che hanno praticato quello che io condivido settimanalmente con i ragazzi o con i manager alla business school. Era il pezzo che mi mancava, diciamo quasi a fine carriera, però non è mai tardi, e quindi ho assorbito tutta la narrazione che Gianfranco ha saputo mettere in campo, ritrovando grande passione su qualche cosa che avevo dovuto studiare in giovane età, e lui probabilmente ha trovato il modo per sistematizzare tutta una serie di teorie da riportare poi in azienda nelle sue esperienze di consulente. Quindi è stata una storia che continua tuttora, fatta di, come dice lui, di buone bevute, di buone mangiate. Loro ne sanno qualcosa perché sono compagni di questo percorso, e devo dire che ci abbiamo preso gusto, perché la storia ti deve lasciare qualcosa. Noi ha lasciato il senso di una profonda amicizia, di una conoscenza reciproca e anche la voglia di ricominciare. Infatti siamo al lavoro su una seconda versione del libro con altri personaggi, però stasera ne abbiamo tre. Stasera ne abbiamo tre, e questi tre grandi personaggi, insomma, tre grandi leader della storia che hanno condotto, insomma, delle imprese epiche di cui possiamo raccontare oggi le loro grandi gesta, possono raccontarci, aiutarci, no? Un pochino a capire quali sono, come a te piace dire, astraendoci dal giudizio sulla persona, ma concentrandosi un pochino di più su quello che hanno fatto,
ci danno anche 3 forse grandi esempi, a volte di cosa fare, ma anche di cosa non fare, per essere oggi dei grandi leader, no? Quindi da Annibale a Cesare a Napoleone Esatto. e a 3 grandi poi punti anche focus importanti. Sì. Quindi si inizia un po' a raccontarceli, poi chiediamo anche un po' a Marco qual è il Sì, leader di oggi, ma anche quello volentieri. del futuro. Allora, sono 3 nomi, quelli di Cesare, prima di lui Annibale e dopo di lui Napoleone, al centro di una produzione sterminata, in ogni lingua, in ogni periodo. Insomma, non abbiamo scelto, diciamo, in maniera originale i personaggi. Li abbiamo scelti con opportunismo. Abbiamo scelto dei personaggi e, come hai detto bene, sospendendo il giudizio sull'uomo, perché vogliamo subito chiarire, non ne facciamo un ritratto splendente, sono stati 3 macellai, tutti e 3, quindi non vogliamo proporli come modello di umanità e di comportamenti delicati, etici, oggi diremo in chiave di responsabilità sociale, eccetera, eccetera. No, non ci interessano i tratti, diciamo, tutti i tratti della personalità, alcuni sì, quelli buoni, ma li abbiamo scelti perché avevamo in testa le aziende. È qualche cosa, è un territorio che esploriamo continuamente. Io, come docente, intercetto i ragazzi al loro 22esimo anno di età, all'ultimo esame della laurea specialistica, e ogni tanto guardo, anche stamattina ho fatto gli esami, cerco di capire se saranno i leader e che leader saranno per il futuro. E poi intercetto i 60enni, i miei coetanei, i 65enni, i 70enni, che arrivati nella loro carriera decidono di fare un master presso la Business School. E quindi abbiamo scelto i personaggi che potessero risvegliare i sensi di quelli un pochino più anzianotti, perché non è mai tardi per essere dei buoni capi in azienda, ma al tempo stesso scegliere leader che avevano un modo particolare di fare il capo, e questi modi particolari di fare il capo sono senza tempo, perché hanno a che fare con l'ascolto, hanno a che fare con la conoscenza profonda, hanno a che fare con l'interessarsi delle condizioni nelle quali i soldati operano, no? E quindi la scelta è stata guidata da una considerazione del: speriamo che queste pillole, questi modi unici di fare il capo, di persone di lingue diverse, con servizi diciamo militari, il periodo della ferma che duravano insomma 16 anni al tempo di Cesare, immaginate, no? Oggi un anno, anzi più, insomma non più, io l'ho fatto ma era uno degli ultimi. Ecco, il modo di stare vicino alle persone per portarle a compiere imprese incredibili oltre ogni limite. Ecco la scelta qual è stata. Non una scelta originale, perché è stato davvero detto tutto su questi personaggi, ma una scelta che potesse essere in grado di aiutare i giovani e i meno giovani nel fare impresa. Grazie. Marco, oggi essere imprenditori è cercare di condurre una battaglia tutti i giorni sul campo e a mio avviso è anche cercare di fare qualcosa di eccezionale, no? Perché stare in piedi oggi, oggi soprattutto davvero, no? Dopo anche questa fase che ha fatto da spartiacque nella storia, sicuramente almeno dell'ultimo decennio, è condurre un'impresa epica. Avere un'azienda grande, piccola, di servizi, di prodotti, non importa, però avere la responsabilità di tante persone, di tante famiglie, la responsabilità di condurre è, a mio avviso, no, condurre un'impresa epica e gli imprenditori di oggi che prendono forse anche il testimone magari no, dei propri genitori quando sono imprenditori di un'impresa di famiglia hanno una grandissima responsabilità. Ecco. Quindi un po' tu come la vivi, qual è anche magari un po' la tua storia? Ogni tanto mi piace dire non per niente sinonimo di azienda è impresa, per cui nel vero senso della parola lo è. Io sono un imprenditore ormai di terza generazione, quindi ho vissuto tutte le logiche del passaggio generazionale, tutte quelle logiche di differenza di leadership. I due soci dell'azienda sono mio padre e mio zio, e sono due tipi di imprenditori totalmente differenti.
Mio padre è il classico imprenditore che se potesse starebbe a giocare a golf tutto il giorno. Appena tornato in tema di sostenibilità si è fatto 3 settimane a cavallo da Monaco a Verona per promuovere il turismo sostenibile, quindi per un giovane va benissimo. E mio zio invece è il classico imprenditore veneto che apre azienda alle 5 del mattino e va via alle 10 di sera e deve sapere tutto di tutti, quindi ti devi anche scontrare con differenti tipi di leadership e devi capirli, perché non puoi, secondo me il ruolo vero di un giovane che vuole fare impresa in questo momento è capire, è imparare, è capire, è far tesoro degli insegnamenti che puoi trarre da tutti i tipi di leadership, soprattutto quelli che vanno contro il tuo modo di vedere, il tuo modo di essere, perché è da lì che trai i veri insegnamenti. Poi la mia forma mentis, come avevi spoilerato tu, non deriva dallo studio, non deriva da grandi libri, ma deriva dallo sport. E la cosa che mi ha fatto sorridere è che il football americano è una rappresentazione sportiva della guerra e tutte le logiche dello sport, di questo sport, sono le stesse identiche logiche della guerra, quindi dalla strategia al conoscere l'avversario, lo studio dell'avversario, al conoscere i tuoi compagni di squadra, la fiducia che devi porre nei compagni di squadra, perché ognuno ha dei ruoli ben specifici e non è possibile per nessuno riuscire a controllare tutti gli eventi che accadono in quel determinato secondo. Uno sport che è fatto di azioni che si esauriscono in 5, 6, 7 secondi. In quei 7 secondi accade di tutto, quindi tu non puoi avere il controllo. È veloce, è dinamico, continua a cambiare. E se vogliamo fare un parallelismo, è un po' il mondo imprenditoriale di adesso. Per cui credo che ad oggi per un giovane imprenditore che vuole fare impresa nel nostro paese, ma un po' in tutto il mondo con tutto quello che sta accadendo, il primo punto sia quello di essere sempre in grado di mettere in discussione se stesso e di riuscire a creare questo rapporto con i collaboratori che ormai non possono essere più considerati dipendenti, un po' nella nostra cultura veneta, La parola che stessa. da noi in dialetto è il paron, cioè era il paron che comandava sugli altri così. Ormai li devi considerare come una parte della tua squadra, la parte fondamentale, la parte che ti permette, facendo sempre un parallelismo sportivo, di figurare come il fenomeno, come quello che va sui giornali, quando in realtà tu sei lì perché loro, tutti i giorni, loro che sono nell'ombra, che non sono qua come me in questo momento, ma sì, io sono qua perché ho i miei collaboratori che stanno facendo un ottimo lavoro e io mi posso fidare di loro. Quindi questo sentimento, secondo me, questo anche riconoscimento verso chi collabora con noi, il conoscerli, il saper come far sì che ognuno di loro possa performare il meglio secondo le sue capacità, quindi riuscire a enfatizzare le skills di ogni collaboratore. Quindi credo che questo sia un po' quello che serve ai giovani e vi dirò di più. Concordo che l'essere leader non è una cosa innata, cioè si impara e via, ma credo anche che ogni generazione, per quello che ha vissuto, abbia come sue idee, come suo comportamento, qualcosa che le altre generazioni non hanno. E credo che la generazione attuale, quella di adesso, quella che posso anche rappresentare, per questa generazione tante cose che per altre generazioni devono essere insegnate siano insite e naturali. E questo stile di leader gentile, di comprensione, di incentivazione dei collaboratori, questo senso più di squadra che di paron, penso che in questa generazione sia abbastanza naturale. Certo. Andrea, tanti punti, no? Ha toccato Marco che ci sono anche nella storia che hai raccontato, mettendoli un po' in ordine e raccontandoli attraverso i vostri personaggi. Le cose che facevano erano imprese vere, avevano un obiettivo
quello di Cesare era la ricerca del potere assoluto, quello di Annibale era sconfiggere i Romani a casa loro, perché ha tutto un altro sapore quando battiamo le imprese tedesche in Germania, no? Sono i nostri concorrenti storici nella meccanica e non solo nella meccanica. Quello di Napoleone era abbattere l'Inghilterra. Ha speso tutta la sua vita fino alla morte, cercando, fino all'esilio definitivo, di abbattere l'Inghilterra, che si alleava nelle varie coalizioni a sua volta per abbatterlo. Avevano delle visioni, la classica vision, no? che oggi il fare impresa richiede, e la visione che avevano era, ad esempio per Annibale, Cartagine come unica potenza nel Mediterraneo. Si immaginava, no? Esattamente come lo zio e il papà hanno la loro percezione del futuro sperato. Tutti erano in grado nella loro vision di consegnare ai ragazzi, non dimentichiamo che questi erano ragazzi che lasciavano i loro villaggi, che passavano anni privati anche dei loro sogni. La Francia nel periodo post-rivoluzionario aveva una natalità che era la più alta del mondo conosciuto e quindi era in grado di far arruolare 800.000 coscritti ogni anno. Ecco, riuscivano però a consegnare questa visione, ovvero una foto nitida del futuro, a queste persone. Avevano il loro direttore finanziario, perché noi dobbiamo pensare a cosa significa prendere una Cartagine sull'orlo del fallimento a Cartago in Africa e per andare a sconfiggere la potenza più forte conosciuta allora, dopo aver perso già la prima guerra punica, e quindi nel momento in cui stai pagando i debiti di guerra della guerra che avevi appena perso. E il direttore finanziario, in questo caso il papà di Annibale, Amilcare, mandato in Spagna a cercare argento e a creare colonie, trovò una grande quantità oggi parleremo di fundraising, no? Di denaro per poter finanziare questa enorme impresa. Anche Cesare aveva delle risorse tangibili, intangibili, umane, esattamente come la tua impresa, come le imprese del territorio, e lì dovevano avere l'autorizzazione dei consigli di amministrazione, anche loro. Per Annibale questo significava andare al Sinedrio di Cartagine e convincerli che l'impresa era fattibile. Per Cesare si trattava di andare in Senato, no? a cercare di ottenere il consenso. Quando quel consenso poi gli mancò, sappiamo già come finì nel 1944. No? Quindi io vedo in quello che lui ha narrato, raccontando la sua storia personale, le difficoltà, i sogni, le opportunità anche delle imprese di quel tempo. La differenza è che allora c'era un'altra forma di tecnologia, eppure le informazioni arrivavano molto rapidamente, che provenissero da prigionieri, che provenissero da traditori, che provenissero da dei contadini trovati lungo la strada, poco importava, sapevano mettere a valore le informazioni. Ecco un altro parallelo. Napoleone è stato probabilmente l'inventore di quelli che oggi si chiamano i big data, no? Girava con delle carte topografiche quasi tutte moderne e precise, tranne l'ultima Waterloo che poi causò un po' di problemi, come sappiamo. Erano persone che riuscivano ad avere una velocità che neanche oggi Amazon si permette no? Oggi pensiamo alle aziende veloci con una grandissima efficienza logistica, in poche ore consegnano a casa, fine settimana compreso, quello che hai ordinato. Facendo le dovute proporzioni, Cesare era uno che in pochissimi giorni riusciva ad arrivare nella Svizzera di allora, in realtà già parte della Gallia, per battere gli Elvezi, avere il pretesto per avviare la seconda, per avviare la battaglia, le battaglie della Gallia, la guerra gallica che durò 7 anni. Erano velocissimi, avevano l'esigenza di non appesantirsi troppo. Oggi parleremo di un approccio lean o di una fabbrica snella, no? Di non appesantirsi troppo perché altrimenti avrebbero perso velocità, e quindi c'era una pianificazione degli approvvigionamenti strepitosa, come probabilmente avete anche in azienda come necessità, perché dovevi trovare lungo la strada ciò che ti
sempre, no? O che pensavi servisse. Queste imprese che, come quella di Annibale, insomma, sono durate parecchi lustri. Gli insegnamenti sono questi. E anche dal tuo passato sportivo ricaviamo molte chicche. E vengo ancora alla tua domanda. Ad esempio il fatto che occorra nel football americano, come credo in tutti gli sport di squadra, prepararsi bene e conoscere l'avversario. Ecco, questi sono esempi di fallimenti, soprattutto, no, tutti e tre direi, perché Annibale ha dimostrato di non conoscere bene l'avversario scipione africano, che poi studiando Annibale lo batté a Zama in Africa. Napoleone ha dimostrato di non voler studiare a sufficienza l'avversario duca di Wellington a Waterloo, prendendo le sberle che sappiamo, e anche Cesare dimostrò di disinteressarsi in gran parte di un avversario, quello che si rivelò essere tale, cioè la componente aristocratica dei senatori a Roma. Quando te ne freghi, stavo per dire una cosa, o non poni la necessaria attenzione allo studio dell'avversario, succede questo. Pensi di potercela fare comunque e sempre perché in passato le cose hanno funzionato. Invece no, tanto lo sport, quanto la tua esperienza d'azienda, quanto quella di questi condottieri dimostrano che lo studio degli altri è un processo senza fine. Ed è quello che dico sempre ai ragazzi. Non smettete mai di alimentare la vostra curiosità e la conoscenza dell'altro, ma non per ucciderlo, non per batterlo o abbatterlo, ma per ridimensionarlo, se è un competitor, o per capirlo e integrando la sua conoscenza e la sua curiosità, se è una persona che può diventare meglio. Certo. E su questo punto abbiamo condiviso un po' prima, no, sul tema della conoscenza dell'avversario, importantissima, ma anche del collaboratore, no? Quello che dicevi anche tu, quel parallelismo dello sport, no? Quanto è importante conoscere chi hai in Ma battaglia con te. credo che sia fondamentale. Questo deriva da mio nonno, porto sempre gli esempi di vita perché è più facile, poi cose si leggono sui libri, quindi possiamo stare qua a parlare di tecnicismi, ma li trovate su qualsiasi libro. A me piace raccontare le storie. Mio nonno diceva sempre: se tu hai un cavallo e una scimmia, non puoi insegnare al cavallo a salire sull'albero e alla scimmia a correre in tondo. Tu la scimmia la devi fare salire sull'albero e il cavallo lo devi fare girare in tondo, se no perdi tempo. Ora, questo al di là della semplicità di un uomo che lavorava in campagna con gli animali, è significativo, perché tu i tuoi collaboratori li devi conoscere. Li devi conoscere perché, come in una squadra, come in una guerra, tu devi sfruttare le caratteristiche di ogni persona e permetterle di performare al meglio. Se io faccio fare un lavoro per cui una persona non è portata, mi lavora peggio, sta peggio lei e non faccio il bene della mia azienda. Quindi io devo avere la capacità di conoscere, di capire e di poter far performare al meglio le persone. Ma poi anche il conoscere è una questione di rapporto umano. Cioè credo che gli ultimi 3 anni abbiano accelerato molto questo processo. È cambiato totalmente il concetto di posto di lavoro. Le persone hanno cambiato totalmente le proprie priorità. I miei collaboratori più stretti, quelli che in questo momento ricoprono figure apicali, sono tutti ragazzi giovani che arrivano da grandissime aziende. Il mio HR manager ha lavorato, le ultime 2 esperienze sono state in grandissime aziende che con me non hanno niente a che fare. Quando mi hanno mandato il curriculum, io ammetto che ho fatto il colloquio senza speranza, glielo faccio io, ho detto beh, però sento cosa da dirmi, tanto non potrò mai assumerlo. Sì, no, ho detto, io ci parlo giusto per parlare, sto venendo centinaia di persone, ma non confidavo potesse venire a lavorare da me. E lui mi disse: guarda, è vero che confronto alle aziende per cui lavoravo, parliamo del più grosso italiano e la più grossa, secondo me, azienda della GDO italiana, quindi gestiva migliaia di persone. E lui mi disse: vedi, c'è un motivo per cui io ho valutato questa azienda. So che non ho le stesse possibilità di carriera che avrei avuto nelle mie 2 esperienze precedenti, però là mi sentivo un numero. A me quello che mi interessa è essere valutato come persona.
interessa che quello che ho da proporre venga preso in considerazione perché l'ho detto io, mi interessa sentirmi utile. E questo è significativo, perché se questo è il sentiment del collaboratore e tu non lo prendi in considerazione, poi non ti puoi lamentare se il collaboratore ti va via. Quindi anche il conoscere personalmente le storie, quello che hanno le loro passioni, quello che hanno da dire e tutto quanto è fondamentale, perché non li fai sentire dei numeri, non li fai sentire un pezzo della tua macchina, della tua azienda, ma loro sono una parte umana ed è fondamentale. E quindi credo che la conoscenza sia veramente una chiave importantissima per riuscire a gestire un gruppo di persone, sia da un punto di vista prettamente aziendalistico, le faccio performare meglio, sia da un punto di vista umano, e per quello le persone rimangono. Andrea, qui una domanda più che da narratore di questa storia, da tecnico anche, no, da docente, ma da formatore anche. E quali sono gli strumenti utili a un leader per bilanciare bene questo rapporto professionale, umano, lavoro-persona che io incontro spesso un po' sbilanciato o da una parte o dall'altra, e soprattutto in un tessuto imprenditoriale come il nostro, dove l'azienda spesso è la casa, no? Per l'imprenditore, ma lo è anche per i lavoratori, e si perde un pochino in termini anche di competitività su questo aspetto del trattenere le persone o dell'avercele troppo vicine, quindi a volte magari anche la difficoltà di poterle guidare, no? Perché se sei amico fai fatica ad essere un capo, ma se non le conosci fai fatica ad essere autorevole. Quindi quali sono degli strumenti? Allora, quando parli con gli amministratori delegati, i direttori generali, i capi, e chiedi loro per te le persone sono importanti? La risposta è sì, nel 100% dei casi. Tuttavia poi vai a scavare un po' e scopri che il conto economico è più importante dei sistemi di valutazione delle persone in azienda. Poi dobbiamo chiederci qual è il leader migliore. Oggi si parla di leadership attenta, si parla di leadership consapevole o mindful leadership. Sì, gentile. Io non ci credo tanto al leader gentile, cioè vorrei essere un leader gentile, forse lo sono, mi piace la gentilezza, è qualcosa che sconvolge la gentilezza chi gentile non è, no? E quindi è un grimaldello interessante. Questi tre personaggi sono stati considerati dai loro uomini e dai soldati dei leader ideali, nonostante li mandassero al massacro, perché erano leader che si informavano certamente sul miglior sistema di ricompensa. Oggi è una cosa che non vediamo quasi, no? Cioè, se raggiungi un certo risultato sai che devi aspettarti questo eventuale incremento o bonus. Lì c'era un lavoro molto fine per cercare di capire, avendo un esercito così diverso, così ampio. Stiamo parlando di 600.000 uomini nella missione di Napoleone in Russia. Cioè stiamo parlando di queste persone, numericamente parlando. E quindi sono leader, il leader migliore, quello che avvicina, è quello che cerca di capire qual è il miglior portafoglio di incentivi. E quindi chi vuole il bottino, chi vuole degli schiavi o delle schiave, chi vuole delle terre, chi vuole progredire e diventare centurione. Ma sono leader, e qui sono d'accordo con chi ha interpretato questa loro caratteristica, sono stati leader intransigenti. Il leader, anche oggi, per essere vicino alle persone, deve essere intransigente. E com'è un leader intransigente? Un leader intransigente è uno che dà una spinta quando l'organizzazione si rifiuta di andare avanti. Il leader intransigente è uno che ti pone di fronte ai tuoi limiti, ti fa vedere quella che può essere una ricompensa nel superarli e ti mette in uno stato di sicurezza psicologica tale da poterlo dare il contributo dei tuoi colleghi. Questo è un leader che
viene subito amato? Qualcuno che sa sciogliere le paure e si interessa davvero, non dico della tua famiglia, dei tuoi interessi, ma è attento, ma al tempo stesso che sa darti un calcio e non buttarti fuori dall'azienda, ma metterti di fronte alle tue debolezze. Deve tuttavia proporti delle vie di fuga da queste debolezze. La selezione che faccio come direttore del master a Bologna, delle figure degli alunni, degli allievi, insomma, ho detto che in alcuni casi sono 65 anni o oltre, sono fatti non in base ai loro punti di forza, sono fatte le selezioni in base ai loro punti di debolezza. Altrimenti un programma di formazione non ha alcun senso, così lungo e così costoso. Devo però far vedere in che modo colmeranno queste debolezze. Il leader amato, il leader ideale è quello che certamente non fa vedere di avere tutte le risposte, perché questo sarebbe una divinità, come pensava di essere Alessandro Magno. Però e cade velocemente, no? Cade molto rapidamente, perché al primo errore, a quel punto, tutte le sue certezze vacillano e gli uomini non aspettano altro per ammutinarsi. Quindi è un mix di vicinanza voluta, perché lui stesso è consapevole, l'hai detto benissimo tu, e tu nella tua premessa, no people, no show, non c'è alcuno show senza le persone, non ci può essere, anche nell'era degli algoritmi e del deep learning, no? Non ci può essere, siamo ancora i protagonisti per tutte le attività di pensiero un pochino più articolate e sofisticate. E da qui dobbiamo partire. Tuttavia deve dimostrare che quando il mare diventa agitato lui non soffre il mal di mare, o se soffre il mal di mare sa da chi farsi aiutare per superare la tempesta. Non è uno che dice sempre sì e che si dimostra buono. Il leader amato è quello che è costretto a dire ti devo licenziare. Non è forse amato subito dalla persona che sta licenziando, ma questo dimostra che c'è una cultura del tipo glielo dico subito, sei inadeguato a quel ruolo, prima che possa andare troppo avanti negli anni per riciclarsi in maniera dignitosa. Cioè è uno sicuramente sincero, diretto, schietto, immediato. E questi erano personaggi, soprattutto i primi due, Annibale e Cesare, che avevano queste caratteristiche. Napoleone lo sarebbe stato, perché era visto come un semidio da parte dei suoi soldati, che sognavano il bastone da maresciallo, no? Questa era la ricompensa più forte. C'era un problema, lui si circondava volutamente di mediocri per far risaltare il suo genio. Dopo un po' i soldati questo lo hanno capito. E quindi la mediocrità per far risaltare un unico uomo al comando non è qualcosa che ti rende particolarmente simpatico. Non a lungo. Non a lungo, infatti. Grazie. Mi piacerebbe poi toccare un altro punto che abbiamo visto prima, no? Che nella narrazione appartiene un po' alla storia di Cesare e che sicuramente anche esce dall'esperienza della storia di Marco, che è quella dell'importanza della formazione, della motivazione, quella delle alleanze, del consenso, ma è molto vicino all'essere attenti, no? No people, no show, è così, ma le nostre persone hanno bisogno degli strumenti. Allora il leader presente, attento, sensibile, forse ancora più che gentile, sono d'accordo anch'io, sto ancora scoprendo se la leadership della gentilezza forse non mi appartiene, qui non c'è nessuno mio collaboratore, ma sicuramente mi direbbe così, ma perché abbiamo anche un pregiudizio sulla gentilezza. Certamente quello attento, no? Quello che ti sa anche dire perché devi fare questo, perché la formazione, perché ti serve, scopre un tuo lato debole, no? A volte la formazione in azienda, non so Marco se è per te, anche per te così, a volte quando chiami le persone a fare la formazione uno dice ma perché non so fare bene quella cosa, no? E quindi è un grandissimo valore, è una grandissima chiave, però bisogna saperla proporre bene, altrimenti sembra, no, che arrivi lì perché uno non è capace. Ecco, quindi il valore di questo aspetto da te, ma anche poi un po' narrato. Sempre... Ma allora, tornando anche a quello di prima, tu hai usato una parola che è amico. No, in azienda non si tratta di essere amici, si tratta di avere rispetto, e concordo pienamente sul fatto che probabilmente lo stile di leadership, cioè per essere un leader la chiarezza al fine del nauseante è la cosa fondamentale.
perché nel momento in cui c'hai il rispetto e hai chiarezza non dai adito a fraintendimenti o a cose, quindi è fondamentale. Questo anche riportandolo un'altra cosa, non è detto che un leader vada bene per ogni azienda, cioè ogni organizzazione aziendale, questo dal mio punto di vista, poi sarò felice di essere smentito in caso, però deve avere un suo leader, quindi non è detto che il leader della mia azienda vada bene in un'altra organizzazione, quindi è forse un po' contrario, cioè deve essere il leader che si adatta, cioè il leader intelligente capisce qual è l'organizzazione, capisce qual è lo stile di leadership in grado di far performare meglio tutta l'organizzazione. Questo anche nel tema della formazione. Credo che la formazione sia fondamentale, perché insomma, Napoleone ha fatto una brutta fine perché prendeva degli incompetenti per risaltare. Secondo me, cioè, o almeno quello che a me piace applicare è prendere persone molto più brave di me. Cioè, se io ti pago per fare un lavoro è perché penso che tu lo possa fare meglio di me, se no me lo faccio io. Questo è un po' il mio concetto. E quindi qua la formazione diventa fondamentale e il tutto sta proprio come proporla. Cioè deve essere un incentivo. Noi per esempio, e qua è un'impostazione che ha dato Giulio, il mio HR manager, la formazione è diventata un premio. Per cui io ti premio con la formazione, ti do la possibilità di formarti non solo in quello che serve a me, ma anche in cose che vuoi far tu, vuoi fare un corso di inglese, vuoi imparare il tedesco, a me non serve niente, ma ti faccio fare anche un corso di tedesco. Cioè il concetto di formarsi, di migliorare se stessi, diventa, la persona. sì, diventa così. Allora se tu a loro non lo proponi come un ti formo perché non sei capace, no, io ti formo proprio perché sei capace. Allora, proprio perché sei capace, sei bravo nel fare quello che fai, puoi fare di più. E allora ti prendi il premio. Poi ci sono formazioni chiaramente più tecniche, servono a noi, ma noi come premio diamo formazione su qualsiasi roba, che sia un corso di inglese, che sia Excel. Io costruisco distributori di benzina e commercio proprio in tema di sostenibilità e commercio prodotti petroliferi. Tuo padre è andato a Monaco a cavallo. Sì, quello sì, e mettiamo i su pannelli su questo siamo, e investiamo in idrogeno, vita, però questo, come si dice qui, un altro basso. Esatto, si compensa, no? Poi insomma la sostenibilità è compensazione anche, quindi cioè, si tenta di compensare. Però io dicevo, a un ragazzo che è un responsabile di un impianto, lui fa il benzinaio, vulgarizzando, cosa gli interessa fare un corso di tedesco? Intanto te lo propongo, perché non solo perché magari c'ho il cliente tedesco, ma magari cosa ne so che hai sempre voluto impararlo. Ti propongo, quindi noi guardiamo tutti i vari aziende di formazione che si danno, valutiamo i corsi e quando dobbiamo premiare diciamo guarda ci sono questi 5-6 corsi, cosa lo fai? Lo fai in orario di lavorativo, per cui vieni pagato, ci occupiamo noi di sostituirli, però ti diamo la possibilità di formarti anche in quello che ti interessa. Allora se comincio a proporla così non è più una punizione, ma diventa un valore aggiunto e anche un sistema di welfare, se vogliamo. Ci sono dei casi limite, ovvero quando un imprenditore non forma perché ha paura che poi vadano via. Questo è... Sai quante in 32 anni dice no, non facciamo fare un master se non mettendo una clausola che devono rimanere da noi 5 anni dopo il master perché se poi vanno via è un grande classico. io spesi. Allora io rispondo sempre a loro dicendo fai a meno che se ne vanno immagina il danno del fatto di non formarli e questi rimangono in azienda da te e non se ne vogliono andare, non formati non vanno via. Cioè, è un tema affascinante che poi è il tuo mestiere e anche il nostro sostanzialmente. Se il tutto parte da quest'idea di leadership che riprendiamo e allarghiamo un po', il vero leader è colui che accompagna gli altri ad esserlo. Se spostiamo l'attenzione su questo accompagnare gli altri, come li accompagni? Formandoli. Non puoi accompagnarli senza farli sentire un po' inadeguati o gratificarli per i risultati che hanno saputo raggiungere, no?
la motivazione e la formazione sono due elementi che si rafforzano in maniera forte. Una ricerca molto recente sui migliori talenti usciti dalle università americane, circa 9.000 intervistati, del dove vorreste andare a lavorare, che cosa vi aspettate di trovare per orientare la vostra scelta. I top talent degli Stati Uniti, da Harvard, Wharton, eccetera, eccetera, dicono 3 cose. O meglio, la distribuzione dimostra normale che su questi 3 elementi si concentra la frequenza più alta. Primo, un ambiente multiculturale basato anche sulla diversity e sull'inclusione. Perché questi, la multiculturalità, la diversità e l'inclusione, la associano già con un'idea moderna di futuro. Secondo, praticare, cioè devo potermi togliere la tuta, rimanere in pantaloncini e andare in campo a giocare, perché stare in panchina, dopo tanta fatica nelle top university, non ne voglio mezza. Il terzo, voglio negoziare il mio piano formativo per il prossimo lustro. Perché vada come vada, io voglio essere sicuro che comunque le mie conoscenze non diventano obsolete nel permanere presso questa organizzazione. Allora diventa la formazione una leva straordinaria per attirare, è il miele questa, no? Cioè, diventa una leva straordinaria. Ecco perché molte imprese di piccola o media dimensione, che non hanno lo smalto di una Ducati, di una Ferrari o di una Procter & Gamble, intercettano grandi talenti, l'ha detto Marco prima, perché evidentemente nel parlare percepiscono che quella è una palestra intellettuale, che portandoli a praticare li fa apprendere, prendere per sé. Questa è l'origine latina del nome. E quindi, se andiamo nella narrazione, mi chiedevi in un minuto, Annibale è stato, ripeto, sospendo il giudizio sull'uomo, su questo africano, no? Quindi sospendo, ma è stato un motivatore e un formatore strepitoso. Lui stesso si era formato a partire dai 9 anni nei villaggi in Spagna dove il padre era lì e cercava di riorganizzare le forze puniche per poter poi portare l'assalto ai Romani. Formava ed era rispettoso delle varie etnie. Per formare le persone devi parlare la stessa lingua. E lui, adesso andando proprio sulla lingua, ne parlava diverse. C'è chi dice 5, c'è chi dice 7, ma si faceva capire dagli africani, dagli iberici, dai frombolieri delle Baleari. Quindi per formare devi entrare sulla stessa lunghezza d'onda. Li teneva separati, perché così formati alla stessa maniera all'interno della stessa cultura avevano quella rapidità di manovra e di aggiramento che un esercito multietnico ci avrebbe messo molto, molto più tempo per fare. Napoleone si era inventato 2 cose. Uno, l'amalgama. Avete presente quando si dice amalgamiamo le cose? Ecco, è un termine che lui ha mutuato dalla pratica comune applicandolo ai soldati. Prendeva le vecchie glorie, ne avrai anche tu in azienda, quelli che sono lì da un pochino più di tempo, e le nuove promesse, e lì faceva allenare insieme. Il reverse mail. Sì, perché non c'era tempo per studiare prima di andare sui campi di battaglia, bisognava essere efficaci subito. E il training era fornito da chi ne aveva viste di più. E diceva, stai un po' più serrato, alza questa cosa. E poi la tenda e la tavolata erano 2 modi per dire gruppi di 8 persone stanno lì, si addomesticano uno con l'altro e cercano di difendersi trasformandosi da gruppo in team. Usava questo tipo di formazione. Cesare era... Se andate alla colonna, io vengo da Roma, sono stato a Roma qualche giorno fa, se andate a vedere la colonna traiana, ci sono i legionari, non di Cesare, successivamente, 100 anni quasi dopo. I legionari, che forse erano poi gli stessi, non le stesse persone, ma la stessa tipologia di combattente che Cesare aveva a disposizione anni prima, che sono sulla colonna traiana raffigurati a fare qualsiasi cosa. Non a combattere, a fare qualsiasi cosa. Era una formazione on the job. Tu guardi la colonna traiana e vedi i legionari che sono lì con uno strumento chiamato dolabra,
che era un po' ascia e un po' pugnale, no? Che poteva essere usato per tagliare gli alberi e fare un ponte sul Reno per ricacciare i germani al di là del fiume, oppure per preparare la tecnica d'assedio di Vercingetorige ad Alesia. Facevano una formazione on the job. Lui sapeva quali fossero le loro attitudini, i loro desideri, i loro sogni, la loro esperienza. Uno era un mastro fabbriciere, uno era un architetto, no? Consideriamo che c'era anche gente importante che ne sapeva. Ecco, li assecondava, li valorizzava e li formava per farli diventare, detto benissimo, ancora più bravi nel ruolo. Non punizione, premio. Quando si iscrivono alla business school dei manager nei corsi lunghi di 16 mesi e molto costosi anche per le imprese, uno dice: ma proprio a me, con tutte le cose che ho sulla scrivania e tutta la roba che devo fare, mi giochi il venerdì e il sabato per 16 mesi, perché di venerdì e di sabato questi studiano. Io dico: ma ragazzi, vi rendete conto come ci sareste rimasti non venendo scelti dal capo per un programma di formazione che poi in Piazza Maggiore diplomerà 3.000 persone col togo, no? Col tocco e la toga? Come ci sareste rimasti nel non venire coinvolti nella formazione? Ah sì, in effetti, perché forse questo è un segno che stanno puntando su quei cavalli. Certo, che segno è? Quello che voleva rubarti un po' Che di vita segno è? privata. Quindi la storia ci insegna che questi condottieri che hanno tenuto ingaggiate le persone per lunghissimi periodi di anni in territori sconosciuti, alle prese con difficoltà incredibili, erano in realtà persone che sapevano mettere quegli esercizi, ricordatevi che la parola esercito deriva da esercizio e soldato da soldo, che quegli esercizi erano il modo per diventare comandanti, soldati migliori. Hai citato Napoleone non a caso, è vero, sceglieva, e ce lo siamo detti anche prima quando ci siamo incontrati, persone inferiori al suo genio per risaltare, ma fece anche un altro errore. Anche nei casi in cui Napoleone ebbe a disposizione persone molto formate, quindi i suoi marescialli o i generali, non li amalgamò, prese persone che non si erano formate nel combattere insieme. Se mi sente il mio coautore, a Waterloo, questa è la corretta pronuncia, mise insieme 3 personaggi. Uno riceveva l'incarico per la prima volta, l'altro era ardimentoso ma troppo impulsivo e non si coordinava con gli altri, quindi non era un team player, ecco, per essere vicino alla tua metafora sportiva di prima, e l'altro era uno che ciò che gli dicevi faceva. Parlo di Grouchy, quello che non andò in aiuto dell'imperatore a Waterloo, ma inseguì questi fantomatici prussiani, forse in rotta verso Liegi. Ecco. Quindi non solo non li prendeva formati adeguatamente per non avere ombre sulla sua figura, ma anche quelli formati non li metteva dentro una logica di amalgama. Quindi, nel momento in cui la formazione è stata considerata un incentivo, hanno avuto enormi successi. Nel momento in cui hanno ridotto l'attenzione sulle persone e lasciandole andare, questi hanno capito che in fondo poi era il momento di tornare a casa. Grazie. E andiamo in chiusura, anche se questi sono temi che ci darebbero da parlare per ore, e io anche stessa, la mia sconfinata passione mi farebbe stare qui oltremodo. Alcuni punti che così poi chiudiamo con quello con cui che abbiamo già condiviso prima. Abbiamo descritto una tipologia di leader, no? Il leader, però l'hai detto tu in apertura, Andrea, il leader non ha storia. Il leader, quando io sento parlare di qual è il leader del futuro, qual è il leader del passato, ma forse il leader del futuro può e deve magari avere qualche competenza tecnica affine anche a quello che arriva, che c'è oggi, no? La tecnologia, eccetera, ma di fatto poi la base della leadership evidentemente non ha storia, altrimenti non staremo parlando né di Cesare né di Annibale né di Napoleone nel 2022. E quindi questo è un bellissimo messaggio, perché si può imparare ad essere leader dai nonni, dai genitori, ma anche possiamo vedere, intraprendere questa strada dei giovani al di là di quello che si dice oggi. Non si dice. Ecco, quindi
la leadership senza storia è un bellissimo messaggio, soprattutto in un territorio come il nostro, che però molto ha anche di quello vostro da cui arrivi tu, no, dove si tramanda da generazione a generazione quantomeno la leadership imprenditoriale. Ecco, quindi questo è un bellissimo messaggio. In chiusura però mi piacerebbe riportare quel concetto, perché qui parliamo anche di formazione, questo è uno dei venerdì della formazione, e del sì. Do prima la risposta perché non mi piace mai sentire quando c'è il dubbio che sia così. Si può imparare ad essere leader, quindi non è una domanda, è una conferma. Però anche tutti Allora, e si due. può imparare, come? si deve imparare. Credo che ci siano alcune caratteristiche che però uno deve avere. La prima è l'umiltà, perché per me è fondamentale. Sapere mettere in discussione se stesso e le sue scelte, perché è fondamentale, e saper ascoltare. Queste sono le uniche, si imparano, però è ovvio, io ragiono aziendalmente, è una cosa che valuto, che uno mi deve dare su quel momento lì. Cioè, tutto il resto glielo possiamo insegnare, lo possiamo formare, possiamo migliorarlo. Però secondo me tra queste caratteristiche sono fondamentali perché uno voglia imparare a essere un leader. Quindi, la metto così. Grazie. Beh, è un pacchetto importante, anche perché volutamente non hai citato le technical skills, ma hai fatto riferimento ad un ambito un pochino più soft. Ecco, il leader del futuro e del passato, infatti c'è un capitolo sulle soft skills di questi tre personaggi, è un leader che ha quelle tre caratteristiche. Dice, vabbè, allora se tutti le hanno già riconosciute e dette, a proposito di questi personaggi, che bisogno c'era di scrivere un libro, è perché dimentichiamo. E bisogna riscoprirle in chiave nuova. La cosa interessante è che il leader del futuro accetta di essere stato follower. Se fate una ricerca su Google con il termine leadership vengono fuori circa 2 miliardi di risultati. Se fate una ricerca su followership, fatta ieri pomeriggio, vengono fuori 182 milioni di risultati. Cioè nessuno vuole fare il follower, no? C'è anche un cantante Cremonini delle nostre parti che dice nessuno vuole essere Robin, vogliono fare tutto. E il leader vero, oltre a essere quello che accompagna i Robin a diventare leader, è quello che fa percepire il periodo della formazione e il periodo della followership come una palestra intellettuale necessaria per la leadership. E in questo modo il follower riesce a vedere il leader attuale, conclamato, in azione. La leadership è qualcosa che si osserva in azione e apprende dall'esempio e tutto questo che tu ci chiedevi presuppone una cosa, forse un colpo di fortuna: incontrare dei maestri, incontrare dei leader veri, non solo tecnici, ma di soft skills e di abilità nello sconfinare nell'altro per capire. E, come dico sempre, il maestro ha tre caratteristiche. Primo è qualcuno che incontri spesso per fortuna, ma hai l'abilità di riconoscerlo come leader. E lui si legittima con le tre cose che diceva lui, no? Un leader umile, ma comunque deciso, risoluto e a volte intransigente, ed è qualcuno che somma le altre due del suo pensiero. È qualcuno che ti dona ciò che sa gratuitamente, che il leader questo fa, passa del tempo con te, follower, vuole accompagnarti alla leadership, è la sua sfida più grande, formarti alla leadership. E la terza caratteristica è questo, ecco, lui si augura che tu possa superarlo. Quando lui dice sono migliori di me, quelli che sono arrivati, non ci credevo che avessero mandato il CV sulla mia scrivania, ha detto questo, è la terza caratteristica del maestro, qualcuno che si augura di intercettare qualcuno che possa, col suo aiuto, diventare migliore di lui. Se questo incontro fortunato si verifica, la followership non è più una dannazione, è uno stato che diventa dinamico con la formazione di crescita, no? Non dobbiamo poi tutti essere leader. Di questi l'unico vero leader è stato Cesare.
Napoleone aveva doti di generalship, non di leadership, perché gli mancavano le 3 che ha detto Marco prima. Era un grandissimo generale, uno stratega ottimo, non come Annibale, ma un ottimo organizzatore, ottimo, eccellente, finché non ha perso lo smalto, no? Perdendo l'attenzione sulle persone. Aveva doti di generalship. Annibale e Cesare avevano sia quelle di generalship, che sono quelle dello stare sul campo, del modificare i piani, e aveva quelle di leadership, che sono quelle, in maniera umile, di fornire agli altri una fotografia nitida del loro futuro. Quindi io auguro sempre ai miei ragazzi di incrociare più che un leader, un maestro credibile. Grazie. Grazie a voi. Grazie. Grazie. Grazie Marco. Grazie a te.